io per un'altra puntata dell'Umanitaria Padana ODV, Claudio, che ritorneremo poi anche alle ore 12 per l'Automobile Club. Ben trovato Claudio. Ciao, ciao, buongiorno, buona domenica a tutti. Eh sì, i miei due cappellini che capitano ogni tanto, una volta al mese più o meno capita questo doppio cappellino, io lo chiamo cappellino, questa divisa importantissima, facente parte di questa bellissima realtà. Mi ci sono trovato come tanti volontari che poi magari oggi hanno meno tempo da dedicare, ma riescono comunque a fare qualcosa. Associazione che non si ferma mai, Umanitaria Padana ODV, Umanitaria Padana, l'Umanitaria o Lupo, come tanti per tanto tempo l'abbiamo chiamata. Abbiamo fatto e stiamo facendo e continuiamo a fare un grande lavoro sul territorio, continuiamo a fare tante azioni, non ci fermiamo mai. Non ci fermiamo mai, siamo sempre veramente attivi. Io anche quando sono all'estero per lavoro, sono in giro, comunque leggo le chat che abbiamo dove ci si organizza, quindi si organizzano gli appuntamenti e si organizzano le attività. C'è sempre, sì, ci sono momenti dove c'è più frenesia perché magari si è vicini a una consegna di merce, c'è qualche già organizzata dove partecipiamo, qualche viaggio su cui magari, tra virgolette, approfittare per poter portare aiuti, e questo necessariamente all'estero, anche se ovviamente aiutiamoli a casa loro e aiutiamoli ad aiutarci. Fu molto criticato anni fa, ma adesso ancora di più si capisce quanto sia importante invece questa frase, questo pensiero, questa banale, io la posso definire banale intuizione, perché nessuno di voi vorrebbe farsi 5.000 chilometri, 10.000 chilometri per andare a lavorare. C'è chi non vuole farne 10 di chilometri per andare a lavorare o per andare a cercare di rifarsi una vita o farsi una vita. Figuriamoci se chi parte da qualsiasi posto decide di partire ha voglia di lasciare la propria terra, i propri affetti, la propria famiglia, la propria fidanzata magari, i propri fratelli, grandi e piccoli che siano, i genitori. E quindi l'intuizione che ci fu un sentimento importante ed è basato su un sentimento importante. Fare in modo che le persone possano fare comunità senza andare senza stravolgersi la vita e senza stravolgere la vita degli altri. Perché poi vediamo i danni che accadono, i problemi che accadono, le tragedie che accadono. Aiutiamoli a casa loro, fu una grande intuizione, una grande idea. Fu una grande idea e ancora oggi fa parte del nostro DNA. Aiutiamoli a casa loro è importante. È importante anche oggi, per esempio, abbiamo tanti mezzi per aiutare, perché certo, essere volontario, diventare volontario, sporcarsi le mani. Sporcarsi le mani in associazione è qualcosa di veramente importante, perché se non ci fossero i nostri volontari a organizzare, penso ad Amorino che ha fatto compleanno ieri, tra l'altro. Auguri a Morino, auguri, buon compleanno. Roccia, uno dei pilastri veramente dell'operatività dell'associazione. Ne abbiamo fatte parecchie io a Morino nel magazzino qualche anno fa. Sappiamo cose che, come dice in un film, che voi umani non potete neanche immaginare. A Morino le sappiamo cosa non abbiamo fatto per sistemare e fare delle cose belle, dai, divertenti momenti. Oggi abbiamo una possibilità tutti,
ancora di più, perché è vero, bisogna fare una donazione, ci sono ancora oggi, li ringrazio e le ringrazio tutte le persone che anche quotidianamente, mensilmente, periodicamente fanno una donazione ormai che è benzina per queste missioni, perché benzina per tutta l'attività umanitaria dell'associazione, perché sapete che serietà, l'etica portano l'associazione a voler, anzi non a voler, a dover programmare le attività di missione. Quindi molte volte le missioni, si pensa che quando si parla di missione umanitaria, la missione umanitaria è un omino che si mette la giacca, i pantaloni, il cappellino, prende parte e va in missione, no? Molte volte la missione è prendere un contatto importante, controllarlo, avere un buon feeling, una buona confidenza e soprattutto una certezza che quello che si va a fare o a promettere o a programmare viene portato a termine, viene controllato. Quindi è di fatto il punto di riferimento in quel luogo, qualsiasi esso sia. Essendo così, noi a volte una missione la facciamo semplicemente programmando delle attività in quel luogo, inviando magari una parte del denaro che serve per fare questa attività, perché è facile raccogliere dei mobili, per esempio, un po' complicato raccogliere dei mobili e spedirli da qualche parte del mondo. Per farvi un esempio, è capitato questo ragionamento tanto tempo fa, più volte. È comodo a volte prendere del materiale qui e spedirlo con un aiuto, perché abbiamo l'occasione di un trasporto, abbiamo la possibilità di portare delle merci. In emergenza si fa molto spesso, si spediscono gruppi elettrogeni, attrezzature, tutto quello che serve perché c'è un'emergenza. Penso al terremoto che c'è stato recentemente in Turchia, in Siria, penso purtroppo delle attività di guerra dove si lasciano veramente, oltre alle attività belliche, si lasciano veramente dei territori devastati in alcune zone. Quindi l'aiuto immediato è quello che fa ripartire un po' le macchine. C'è anche un altro tipo di aiuto che è molto più importante, che è visto come un po' una seconda fase o una fase di continuità. Io questa cosa non l'avevo ragionata all'inizio, ma è fantastica perché a me non piace aiutare, non mi piaceva aiutare col denaro. E invece in alcuni casi è fondamentale perché, come aveva fatto, mi sembra, Totò anche in un film, con le stesse 10.000 lire o con gli stessi 100 euro si possono far girare tante economie diverse, perché mandiamo i 100 euro alla missione che va a dare i 100 euro, e faccio i 100 euro come esempio ovviamente, che dà i 100 euro al falegname, che può comprare il legname, dare questi 100 euro per comprare il legname. Quindi pensate a quante famiglie questi 100 euro toccano e si muove una microeconomia, si va ad alimentare una microeconomia, si va ad alimentare una piccola impresa, perché in alcune zone sono veramente familiari le imprese, e quei 100 euro, quei 100 dollari che vengono spediti girano talmente tanto che prendono un valore inestimabile, diventano un valore inestimabile per per arrivare poi all'obiettivo che magari è portare una sedia in una scuola. È sempre un esempio il mio, ovviamente. Ci sono impianti di pompaggio dell'acqua potabile, abbiamo fatto scuole, ricordo, una bellissima attività dove abbiamo portato attrezzature per costruire una scuola, per costruire delle scuole. Si sono date attrezzature agli ospedali, si sono date incubatrici, che magari qui venivano, anzi non magari, qui venivano buttate perché non più a norma, anche qui le norme europee vogliono che compriamo tutto vogliono che tutto abbia una scadenza in modo da alimentare il commercio. In alcuni casi invece attrezzature perfettamente funzionanti diventano nuove
in posti dove non c'era neanche quella, quindi in alcuni casi grazie alla collaborazione di fornitori che, anzi no, chiamiamoli partner, chiamiamoli aziende che condividono questa missione con noi, perché non sono neanche fornitori, sono qualcosa di più, che quando troviamo delle attrezzature da rimettere a posto, portiamo le attrezzature da loro e una parte del loro tempo viene dedicata a rimettere a nuovo quelle attrezzature, per fare in modo che possano essere spedite in sicurezza e che possano essere subito utilizzate. A volte banalmente è anche semplicemente fare in modo che partendo da qui con alimentazione a 220 volts possono arrivare in un altro posto dove l'alimentazione è 110, magari a 60 Hz al posto che 50. Sono piccole ma grandi differenze che un'associazione valuta, che un'associazione deve organizzare, vedere, per fare in modo che poi la merce, il prodotto, l'aiuto che arriva a destinazione possa essere utilizzato. Si sente spesso, no? Si sente spesso parlare di invii di merce che poi dopo vengono dati perché nessuno li sa utilizzare o nessuno può utilizzarli. Spesso capita che l'umanitaria, la Sara o qualcuno vada poi come è capitato anche a me qualche anno fa, si vada poi oltre che a consegnare anche a controllare che tutto sia fatto come programmato. Quindi che le macchine da cucire arrivino in quel luogo, perché lì c'è un'officina dove stanno allestendo delle aree dove le donne potranno cucire, per esempio, o fare maglieria. Quindi creare quelle microimprese che ridanno vita a luoghi dove ci sono tante persone, ma di fatto non possono fare nulla. E allora possono fare poco. In altri casi invece con il 5 per 1000, ecco, e qui arriviamo, ci arriviamo, adesso io la prendo da lontano, ma vi do due numeri, adesso vi do il tempo di prendere una matita, temperarla, prendere il foglio, la penna, controllare se scrive, è importantissimo per il vostro commercialista oggi, il vostro CAF, dove andrete per le dichiarazioni, in questo mese, in questo periodo, e dare il numero del 5 per 1000 della nostra associazione, perché fa parte del calcolo fiscale, del calcolo delle tasse che voi già, che sia tanto che sia poco, dovete pagare. Viene preso un 5 per 1000 e destinato dove volete voi. Noi speriamo che quest'anno, ancora una volta, magari per chi già lo fa da tanto tempo, voi andiate dal vostro CAF siate molto convincenti, mi raccomando, siate convincenti, ditegli: ho sentito il Podio, quel rompiscatole, che continua a martellare sull'importanza di darci la possibilità di fare, la possibilità di aiutare. Al vostro commercialista questo numero, perché molte volte capita che uno non lo sa o non ci pensa e di fatto non vengono persi, perché vengono utilizzati in altro modo, ma destinarli vuol dire prendere una decisione, vuol dire no, questi piccoli danari che arrivano dal mio sacrificio personale, che arrivano dalle mie tasse, che arrivano dalle mie tasche, voglio che vadano all'umanitaria padana e non si sa dove. E non si sa dove. Non a quelle multinazionali o altre, purtroppo multinazionali, sì, che hanno creato delle associazioni che vanno a fare cose che potrebbero fare in modo magari un po' diverso, un po' migliore, potrebbero fare azioni diverse, più pro vita e non pro traslochi, chiamiamoli traslochi, forzati, ma sempre traslochi sono, traslochi di persone. Noi vogliamo fare cose diverse,
lo facciamo da sempre, non lo facciamo da oggi, non sono io che mi sono inventato qualcosa di diverso, lo facciamo da sempre questo, fa parte del nostro DNA, come dicevo prima. Il 5 per 1000, importante, adesso vi do un paio di numeri perché ci stiamo avvicinando verso la fine di questa mezz'ora e i numeri sono importanti, sono da sempre importanti. Il 5 per 1000, quindi quello che è il numerino che voi dovete dare al vostro commercialista, al vostro centro di analisi fiscale, dove andate a portare le vostre dichiarazioni, le vostre detrazioni da fare. Il 5 è il numero, dovete dire il 5 per 1000 dovete darlo a. È un foglio a parte, è proprio un foglio, dove c'è la destinazione del 5 per 1000. Il numero è 94 04 38 00 278. Lo ripeto così intanto controllate, che magari avete saltato un numero, 404 3800 278. Con questo ci fate un grande regalo. A noi probabilmente arriveranno tra un anno, dipende da quando lo Stato le attività di quest'anno, perché in questi 2 anni di gestione emergenziale Covid ci sono stati un po' di stravolgimenti sui tempi. Vediamo cosa riescono a fare, però intanto cominciamo a vedere, perché la cosa bella è che noi col 5 per 1000 riusciamo magari a avere, sì è vero, i fondi fra 2 anni, ma li vediamo l'anno prossimo. Quindi vediamo, sappiamo che l'anno prossimo, che tra 2 anni arriveranno X soldi e noi possiamo programmare, possiamo fare un bilancio preventivo attivo. Possiamo già dire ad alcune missioni che possiamo proseguire magari gli aiuti che ogni anno diamo, perché ci sono progetti che non nascono e muoiono in un colpo, cioè non è che iniziano e finiscono con un invio di denaro o con un invio di materiali. Ci sono missioni che durano tanti anni, per esempio missioni dove abbiamo portato delle ragazze alla scolarizzazione, quindi abbiamo aiutato delle ragazze a diventare medici, avvocati, imprenditori nelle loro zone, al posto di fargli vedere in televisione che potevano venire in Italia a trovare fortuna, gli abbiamo insegnato che la fortuna ce l'hanno a casa loro. E questa è stata una grande vittoria per una nazione, per un territorio che non viene depredato di persone buone, di persone brave, di persone che valgono. Le persone che valgono, noi abbiamo la brutta abitudine di portarle via e di lasciare là quello che rimane. Invece noi abbiamo fatto anche in questo caso azioni contrarie, abbiamo alimentato l'istruzione, non la distruzione. Sembrano simili le parole, sono simili, ma sono due mondi che non si guardano nemmeno. Alimentando l'istruzione abbiamo fatto in modo che ci sia magari un imprenditore in più in quell'area che fa lavorare altre persone, che dà vita ad altre famiglie, che dà possibilità ad altre persone di diventare imprenditori, perché no? Apre la speranza anche a volte un'azione come questa. Quindi l'importante è cominciare a far girare una ruota, no? Quando si vuole partire, i primi passi sono quelli più complicati, sono quelli più difficili, sono quelli dove c'è la paura, dove c'è la fatica, ma quando poi si comincia a camminare e si prende il ritmo, dopo bisogna continuare ad alimentarlo per fare in modo che questo ritmo questo sorriso e questo bene diventi contagioso. E per farlo diventare contagioso dobbiamo continuare a contribuire, dobbiamo continuare a fare qualcosa. Dobbiamo continuare a fare qualcosa. E noi lo facciamo. Quindi mi raccomando, il 5 per 1000 ve l'ho dato, 9404 3800 278 sono i numeri importantissimi da dare al vostro commercialista. E se avete qualche informazione in più o avete bisogno di qualche informazione in più, potete telefonare dal lunedì al venerdì dalle 9 alle 13
tutte le mattine, quindi da lunedì a venerdì, allo 035 in ufficio a Cisano, è allo 035 78 20 22 78 20 22. Email, un'email importante, sempre, se volete chiedere informazioni, sapere qualcosa, sapere se la vostra donazione è arrivata, per esempio, se o volete dare qualche informazione, volete farci sapere. Molte volte capita che c'è qualcuno che ha bisogno di un aiuto, dice a nessuno e si chiude in casa. Altra cosa, qui parliamo di altro, sempre di aiuti, sempre di tenere gli occhi aperti. Molte volte capita che di colpo vedete il vicino che chiude le persiane, non le apre più, non parla più, non vi salutate più dalla finestra, andate a bere un caffè, andate a fare una chiacchierata, anche lì, importantissimo, non perdiamo il contatto con le persone. Quando vedete che c'è qualcosa che cambia dopo tanti anni, andate a vedere, magari c'è un momento di difficoltà, magari c'è un momento di... E la difficoltà non sempre è economica, la difficoltà molte volte è anche emotiva. A volte basta un caffè, 4 chiacchiere e si capiscono tante cose e magari l'aiuto è già finito lì, ti è dato un'altra spinta alla ruota, no? Alla ruota della vita, che ricomincia a girare nel modo giusto, perché si stava fermando. Altre volte invece capita che chi è in difficoltà, anche economiche, per non farlo vedere, per timidezza, per vergogna, si chiude in casa. Si chiude sempre di più. E lì dobbiamo essere dei buoni vicini, ricominciare un po' con la logica del cortile, si chiamava una volta in Italia, no? Nel dopoguerra era la vita di cortile, tutti sapevano tutto di tutti e tutti si aiutavano. I bambini giocavano insieme, le famiglie non è che stavano a guardare se c'erano a pranzo soltanto i figli o se c'erano anche i figli dei vicini, se erano in 5. Non c'era questo problema. Sì, c'era il problema, bisognava dar da mangiare a tutti, ma il problema non c'è mai stato perché la vita di cortile, no? Per un occhio di riguardo per chi è vicino a noi, per chi è lì con noi, perché alla fine è nel nostro micromondo. Noi la stiamo perdendo un po', questi 2 o 3 anni di isolamento forzato hanno cambiato la mente, la testa di molti. Invece dobbiamo forzarci a tornare a far girare quella ruota in modo differente, a farla girare come girava prima. Un sorriso, una chiacchierata, 2 parole, alzare la testa da terra, alzare la testa dal telefonino. Un altro grande problema. I social, quelli che dovevano, queste cose qui, quelle che ci dovevano aiutare a stare più vicini a tutti, ci stanno isolando dal mondo. Il troppo stroppia, dicevano, no? Siamo talmente vicini a tutti che non c'è più bisogno di incontrarli. Paradossi della vita. I paradossi. Questi sono paradossi. Questo ci aiuta molto a me quando io sono lontano per lavoro a parlare con i miei figli, a vederli tutti i giorni, magari l'avessi avuto tanti anni fa, avrei avuto forse meno problemi e meno sofferenze. Dobbiamo imparare a utilizzare i mezzi nel modo giusto. Il mezzo UPO, Umanitaria Padana ODV, è un mezzo importante da usare. Andate sul sito internet umanitariapadana.net, lì potete leggere tante cose che abbiamo fatto, che si fanno, dove le facciamo, chi siamo. Utilizziamo in modo utile anche la tecnologia, informiamoci, leggiamo di più. C'è tanto da leggere, il sito è in continua alimentazione, stanno continuamente inserendo nuovi contenuti, abbiamo veramente tanto da raccontare, tanto. In oltre 20 anni, quasi 25 anni di attività, c'è tanta roba, no? Come si dice, c'è tanto da raccontare, tanto da dire. E mi piacerebbe molto
Sarebbe molto bello per voi, per tutti, ma anche per me ogni tanto è importantissimo fare qualcosa per gli altri, perché è qualcosa che sì, ti toglie un po' di tempo, ma ti restituisce 1000 volte quello che hai fatto. Oggi possiamo farlo magari non fisicamente, perché chi non può andare fisicamente in associazione può comunque partecipare agli aiuti con il 5 per 1000, con una piccola donazione che arriva domani invece. Mi raccomando, telefonate o scrivete, stavo parlando di email, poi non ve l'ho data, che è info@, c'è la chiocciolina, umanitariapadana.net, quindi info@umanitariapadana.net. Lì scrivete, voglio fare una donazione, voglio partecipare, voglio far star zitto Lipodio, così la smette di chiedere soldi, di chiedere aiuti, di chiedere. Claudio, ti avviso che siamo ai saluti. Siamo ai saluti, fantastico, fantastico. Grazie ancora oggi per avermi dato questo spazio. È sempre un piacere, un onore parlare di questa meravigliosa associazione. Spero di avervi in qualche modo convinto a fare qualcosa, anche soltanto una telefonata in associazione. Fa bene anche quello. E ci sentiamo alle 12 con l'ACP, con l'Automobile Padano. Un paio di sorprese anche lì ci sono. Oggi abbiamo Striscia la Notizia, che va dove siamo andati noi, quindi oggi ci divertiamo. E una buona domenica a tutti. Arrivederci, alla prossima. Avete ascoltato Umani